Un momento! E' viva! Prego! Che razza di figura, quello non mi somiglia per niente. Che sciocco! Ride bene, chi ride è ultimo! Che cosa? Ma come hai fatto a salvarti? I tuoi trucchetti non funzionano con me, è meglio che ti arrendi! Sei tu che deve arrenderti! Visto? Te l'ho detto che non funziona, è inutile! Perdonami, ti prego, abbi pietà di me, prometto che non farò più del male a nessuno! Non ti perdonerò mai, sei un essere troppo malvagio per vivere sul nostro meraviglioso pianeta! Hai visto? E' davvero straordinario! Alla fine, giustizia è stata fatta! Viva! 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 Ero assolutamente strepitoso, signor e signori! Ma 나 il nostro campione! Ti faccioボ system! Me vergogno troppo! Oh, lei è così modesto! Vada, maestro! Zitto! Chiudi il pecco, tu!